Accresci e santifica, o Padre, la comunione di amore in questi sposi Elisa e Santi, che ricordano quanti a te, davanti a te il giorno santo in cui si scambiarono l'anello in segno di fedeltà. Fa che sperimentino sempre più la grazia del sacramento nuziale, per Cristo nostro Signore. Amen. Invochiamo ora, fratelli e sorelle carissimi, Dio Padre onnipotente, che nell'amore fedele e fecondo degli sposi manifesta i prodigi della storia e della salvezza, e diciamo insieme: Signore Dio nostro, confermaci nel tuo amore. Signore Dio nostro, confermaci nel tuo amore. Fedele, ed esigi e ricompensi l'osservanza del tuo patto. Ricolma delle tue benedizioni questi tuoi figli che celebrano Enza e Santi il 25° anniversario del loro matrimonio. Signore Dio nostro, confermaci nel tuo amore. Tu che sei piena e perfetta unità di vita e comunione di amore con il Figlio e Spirito Santo, accresci in questi sposi la grazia del sacramento e ravviva in loro la novità perenne dell'amore. Signore Dio nostro, confermaci nel tuo amore. Tu che disponi il corso delle vicende umane per farci partecipi della croce e della gloria di Cristo. Tu che sul patto coniugale hai stabilito un nuovo stato di vita cristiana,
Fa che gli sposi siano nel mondo testimoni del mistero di amore del tuo Figlio. Signore, il nostro Padre, il tuo amore. E in questa pausa di silenzio profondo e religioso, ciascuno di noi manifesti al Signore la sua personale, intima preghiera. Tutto è terminato, quindi hanno ricevuto la benedizione dopo 25 anni di matrimonio, con l'augurio che ma ne io passino, c'ero anche 25 anni fa, che ne passino altri 25. Io c'ero al matrimonio 25 anni lui fa. Lui c'era, io no. Voi io non c'eravate. Io c'ero. Non c'era nessuno, c'era solo lui al 25 anni. Io in 60 e basta. A tra poco perché stiamo per andare nel scelto siamo per affrontare il momento clou. Semagna il ristorante, scelto, a tra poco, no vabbè.